Ciao a tutti, mi spero che stai bene. Avevi visto che, come avevamo detto, per problemi tecnici che non voglio approfondire comunque, stiamo un po' di senza video neuf, comunque grazie a quelli che hanno visto quelli che stanno fino adesso, quelli precedenti, in cui che è il 7 di ottobre è la festa della Madonna del Rosario, indetta dalla loro Papa, perché quando venne a sapere della vittoria della flotta cristiana nella battaglia di Lepanto nel 1571, ma voi non parlare di quella festa qui che tutti vorrei essere più o meno come era che era andata, ma perché vi presentare la Fiera dell'Unione che la sarà il 13 di ottobre, domenica che viene, la seconda di ottobre, nella tradizionale data della seconda domenica di ottobre. Edizione ricca, io spero che possiate intervenire, venire, in qualche video successivo dirò qualche dettaglio in più, ma j'aimerais que cominciare con l'esposizione dei modelli di orologi solari presso il foyer dell'auditorio della biblioteca, che introduce la serata dell'11, però la prima serata è il 10, giovedì, presso la scuola Don Bosco. Per iniziativa anche di Effetto Terra ci sarà una serata su i signori del cibo, quindi il commercio mondiale dell'alimentazione, con la presenza di Franceschini, il presidente nazionale di Alto Mercato. L'11 sera in Tilane, appunto, questa serata sulla gnomonica, cioè sugli orologi solari delle meridiane. Sabato 12, dopo mezz'ora, si potrà fare un giro per vedere un po' in due in città questi orologi solari, e poi il 13 che è la festa con associazioni, bancarei, la musica, diversi gruppi, la banda, scuole che partecipano, hobbisti, automobili, tante cose, insomma, tante attrattive per grandi e piccoli, che nella nostra intenzione è dare una qualunque di serenità. Siamo in un periodo purtroppo contrassegnato da notizie negative, dobbiamo dare anche qualche segnale positivo, senza dimenticare i problemi che ci sono, ovviamente. E quindi ecco, la festa vuole essere una festa un po' di tutti, della comunità, e che proseguirà poi nei giorni successivi con le due mostre, cioè quella di Ampi sul centenario della morte di Matteotti, come sappiamo assassinato dai fascisti nel 24, e con la mostra sul 160° anniversario della nascita della Croce Rossa Italiana, due mostre che proseguiranno. L'inaugurazione della mostra dell'Ampi sarà alle ore 11 in piazza Matteotti con delle autorità, e quindi fino al fine settimana successivo si potranno visitare queste mostre, l'una Matteotti in Tilane, l'altra la Cruz Rossa in Parrocchia. Poi il 17 ottobre, ancora all'Auditorio Tilane, ci sarà la proiezione del documentario del CAI Italia K2, perché quest'anno in 70 anni della famosa spedizione di italiani che arrivò per prima sul K2, la seconda vetta del mondo per latitudine. E infine poi il 24, quindi fra 3 lì, la serata con poesie e canzoni in milanese anche in italiano al Metropolis, perché lì vogliamo fare la solita serata che facciamo dopo finita la fiera, per ricordare un altro personaggio, Paolo Magretti, grande scienziato e anche ciclista. Vi ho detto in estrema sintesi questo ricchissimo programma, si può trovare anche sul sito del comune, ci sono i volantini in giro, diversi mezzi cosiddetti social hanno pubblicato, vi darò qualche notizia in più nei prossimi video.
mi speri che può arrivare a ascoltare che conferenze, che incontri che fai, insomma queste presentazioni che secondo me sono molto interessanti. Quindi ripeto, primo appuntamento, giovedì sera, scuola Don Bosco, via Grandi 24, sui temi del commercio consolidale. Venerdì 11, Auditorium Tilane, sulla mnemonica, quindi sugli orologi solari del meridiano. Per adesso mi fermi qui, vi auguri di sta bene. Dimenticavo, domenica c'è anche un altro anniversario che è interessante, sottolineato dal fatto che in parrocchia ci sarà il Rosario di Fatima che si tiene tutti i 13 del mese, perché ottobre è l'anniversario dell'ultima apparizione, quindi ci sarà il tradizionale rosario in chiesa. Veramente penso ce ne sia per tutti i gusti, e avremo anche disegni di bambini sul tema sguardi verso l'alto, perché abbiamo fatto notare che c'è un anniversario generale, quello mondiale del K2 già detto, e quello locale, molto locale, del 75esimo anniversario della costruzione del campanile di Dugnano, che recentemente è stato restaurato. Dunque, davvero tanti robe potete guardare. Chi poi vuole andare all'oratorio c'è la POSL che prepara sia tornei che anche salamelle per tutti. Insomma, vi chiudo inoltre scorsa in una volta sola, perché anzi ormai quasi lo fate. Vi auguri una buona serata, una buona giornata per domani, e si vedono in fiera. Ciao a tutti!